Musica Chirico Volevate vedermi coi capelli? Mi sono rispuntati i capelli Come Conte? Siamo uguali Siamo uguali Mi sono rispuntati, con questa vittoria Mi sono rispuntati i capelli Però è vero, è lo stesso taglio di Conte E' uguali, uguali, me l'ha consigliato lui questo taglio qua Siamo uguali Adesso fate le fotografie con me coi capelli Mandate, io vi metto in posa, insieme a lui Sei bellissimo Scattate, scattate Scattate che sono momenti imperdibili questi Va bene, va bene, va bene Sai che è più bello? Ti ho aggiunto io No, sai che si omiglia La gioia di Chirico è veramente irrefrenabile